L'ho conato! Vi racconterò la storia della piccola Cappuccetto Rosso. Sì! Di Rosso una bimba vestiva assai. Oh sì, oh sì! Farò una passeggiata! Disse lei. Oh sì, oh sì! Andrò dalla nonna e dal bosco passerò. Per un sentiero io andrò. Oh sì, oh sì, oh sì! La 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 la! Cappuccetto, non parlare con gli sconosciuti! Sì, mamma! La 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 la! Mamma dei dolci ha dato a lei. Oh sì, oh sì! Da dare alla nonna da mangiare. Oh sì, oh sì! Ma lì nel bosco il lupo la fermò. Disse, ma ciao piccola! Devo andare! E se ne andò. Oh sì, oh sì, oh sì! Non dovrei parlare con nessuno! Devo andarti alla nonna, bene non sta! Oh sì, oh sì! Così Cappuccetto! Che profumo ha detto! Oh sì, oh sì! Ma nel mentre lo sai lupo la inseguì. Corse più che mai per raggiungerla lì. Oh no, oh no, oh no! È proprio così, bambini! Alla causa di nonna il lupo arrivò. Oh no, oh no! E con il suo muso la spaventò. Oh no, oh no! La chiuse nell'armadio e da lei si travestì. Mettendosi nel letto proprio così. Oh no, oh no, oh no! Aiuto! Aiutatemi! Sì, entra pure cara. Ciao nonna! Cappuccetto disse quando in casa entrò. Oh sì, oh sì! Ho comprato dei dolcetti, guarda un po'. Oh sì, oh sì! Che buoni! Disse il lupo e li mangiò in un boccò. E lì che Cappuccetto la parrucca scoprì. Oh sì, oh sì, oh sì! E lì che Cappuccetto la parrucca scoprì. Oh no! Cappuccetto un rosso urlò. Oh sì, oh sì! Ma un cacciatore che passava di là. Oh sì, oh sì! Entrò e cacciò il lupo urrà. L'armadio aprì e la nonna scappò. Oh sì, oh sì, oh sì! Tu, vecchio lupo cattivo! Nonna! La nonna spaventata, ora ero ok. Oh sì, oh sì! E Cappuccetto disse... Ho imparato una lezione oggi! Oh sì, oh sì! Non parlare agli scopi. È importante, sì! Così la nonna e Cappuccetto parlarono. Oh sì, oh sì, oh sì! Oh sì, oh sì, oh sì! E cosa è successo al lupo grande cattivo? L'hanno mandato via e non tornò mai più! Oh, che sollievo! E cosa è successo al cestino pieno di caramelle che ha portato a casa della nonna? Ne è rimasto qualcuno per me? Charlie! Eccke Spass! Ciao! Aiyder... Aiyder! O Eccke Spass! Eccke Spass! Eccke Spass. Iccke Spass. otro! Eccke Spass! Un�it! Eccke Spass! Grazie a tutti.